In evitare altre cose si intitola Vegan, con questa chiudo e vi saluto e dice così Se eviterai i cibi di origine animale, con la stessa puntigliosa precisione, con la stessa capardia, inappellabile tenacia, con la stessa irrevocabile determinazione e la stessa rigorosa mancanza di eccezione con cui eviti me, nessuna sarà più vegana di te.